Non sta facendo niente per l'immigrazione controllata. Oggi abbiamo un'immigrazione incontrollata, tant'è che arrivano anche terroristi a Porto Empedocle con i barconi, quindi questo non è possibile continuare in questa maniera. Noi abbiamo ad Agrigento e provincia più di 21 centri di accoglienza, altri 50 centri di accoglienza stanno aspettando l'autorizzazione e nessuno pensa per i disagi dei nostri concittadini. Oggi l'immigrazione diventa una questione sociale, la gente ci ferma per strada, non è possibile continuare in questa maniera. Il nuovo sindaco, in modo particolare io se divento sindaco, i 5 milioni di euro che noi spendiamo per i centri di accoglienza dell'immigrazione saranno destinati alla solidarietà sociale. Noi predisporremo dei lavori socialmente utili e abbiamo fatto un conteggio che possiamo creare più di 1000 posti di lavoro, cioè noi non regaliamo soldi a nessuno, diamo dignità alla gente che ha bisogno, agli agrigentini che hanno bisogno. Mi consenta di sottolineare che la Lega di Salvini e di Bossi fino all'altro ieri diceva che la Sicilia, quindi anche Agrigento, deve sprofondare, che i siciliani e quindi anche gli agrigentini sono dei parassiti. Oggi vengono ad Agrigento a cavalcare la protesta e magari a prendersi dei voti per portarli al nord e magari qualcuno di loro diventare nuovamente deputato nazionale. Io un appello che faccio agli agrigentini è quello di protestare sì, ma protestare in modo concreto.